Una volta c'era il gabbiano Gianna da Livingston Adesso Un carnivore questo Ah è vero, si è il carnivore Dinosauro Molto è grosso, cioè E questi tra poco ci mangiano noi Però sta a mangiare, madonna Questo Questo Ma scusate, il gabbiano non dovrebbe stare avvicinando male Dovrebbe Io sto venendo ostia Gabbiano assassino Oh, muove mangio a voi questo Beh, no, non levati Che schifo Bravo, hai detto bene, hai scelchito la vita Guarda come pupata Guarda pupata che vicino Questo sai quanto Botto visualizzazione Questo lo mannava a Montecitorio Ma lì ci avrebbe tanto da mangiare ancora Ancora per poco Vabbè, buon appetito Mamma mia Un dinosauro Mamma mia, un elefante Non gli è piaciuto Non è soddisfatto Guarda Guarda qua, la palma è arrivata Adesso E questo dice E questo dice